ma che stai guarda che stai guarda come il teatro guarda questa guarda il consiglio che tu vuoi dare per un fine estate con i fiocchi un frizz e i culi spritz e culi come frizz e culi spritz e culi spritz e culi spritz e culi vai perché stasera è quella che stava più che c'aveva quella che c'aveva quella ma come bello un bel po tipo le mutagne che uscivano fra me delle chiappe ma ti sta scomparendo il tanga